Benvenuto a Pikachu, benvenuto più di più, benvenuto al cammentiere che non serve a chi non si viva, benvenuto al corteggiare, benvenuto al comediare, benvenuto presidente che non presidiavi niente, benvenuto col palto, benvenuto a Serano, benvenuto col col baffo, nero me ne faccio un baffo, benvenuto ai cioccolieri che qui...